Con Tommaso Battaglin a commentare questo largo 6-0 con cui Braganze ha sconfitto Montecchio Procalcino per questo secondo impegno, seconda fatica di Coppa Italia, che Braganze per quanto riguarda la Serie 2 sta onorando al meglio, anche perché siete i detentori del titolo, Tommaso. Sì, cerchiamo di portare avanti questo onore che abbiamo. Poi siamo una squadra giovane, abbiamo tanta voglia di giocare, abbiamo tanta voglia di fare, di dimostrare che anche se siamo più piccoli degli altri, no, non abbiamo paura di nessuno, non abbiamo niente da perdere, noi corriamo, giochiamo il nostro hockey e non ci interessa, abbiamo di fronte. La sensazione è che questa sera vi siete anche divertiti nel giocare, vi siete trovati a memoria e quindi abbiate dato vita a un'ottima prestazione, al di là dell'individualità, tu sicuramente in particolare 3-0, l'unica macchiolina, diciamo, questo cartellino blu. Sì, hai detto bene, giochiamo a memoria, siamo gli stessi da sempre, tranne qualche ragazzo arrivato dopo, ma siamo sempre gli stessi da almeno 10 anni, ci conosciamo benissimo tutti quanti, adesso è tornato Gabriele, il nostro vecchio allenatore, giochiamo come sappiamo e diciamo che mi piace puntare al gol, ogni tanto provo le giocate, stasera mi sono venute, però diciamo che cerchiamo sempre di giocare di squadra, di girare. Di giocare con ordine, qualche sbavatura, vi siete un po' lasciati travolgere dalla situazione del match, qualche nervosismo di troppo, ma quando avete fatto correre palla siete stati a tratti irresistibili. Hai ragione, sempre quel discorso che siamo giovani, tanto perdiamo un po' la testa per delle cavolate, però comunque siamo abbastanza intelligenti per ricomporci il prima possibile. Oggi Giulio ci ha dato una gran mano, che in quei momenti che perdevamo la testa lui c'era, ci ha dato man forte. Una stagione ricca di impegni per te, perché oltre alla 2 c'è l'Under 23 da onorare e poi magari da strizzare l'occhio a cosa succede al piano superiore. È da vedere, l'Under 23 è il primo anno che ci giochiamo, anche là punteremo al massimo, perché sennò non c'è divertimento. Si punta sì ai piani alti, adesso vediamo cosa si riesce a fare e speriamo in bene. Una cosa alla volta. Complimenti Tommaso e buona serata. Grazie mille Fausto.